Stasera affronteremo un argomento, io credo, piuttosto interessante, perché è una problematica che colpisce tante coppie. E diciamo che l'argomento è la sterilità. Come mai ha deciso di portare questa tematica? Perché appunto incontro tante coppie che sono in questa difficoltà e mi piaceva dare questo approccio che ho io sempre attraverso la biopsicogenealogia di vedere la malattia o il sintomo, e in questo caso l'infertilità o la sterilità, come una soluzione sensata del corpo. Donc sempre di partire dal presupposto che il corpo è estremamente competente, donc se blocca qualcosa, in questo caso il concepimento di un bambino, la creazione di un bambino, e che ha un intento per aiutarci. Dunque se non lo capiamo ci ritroviamo, ho osservato proprio tante coppie a essere nel combattimento per avere un figlio, ma ci ritroviamo a combattere contro il proprio corpo che ha un programma biologico per non farlo questo figlio qua. Dunque se liberiamo questo programma qua, allora diventa molto più semplice, eventualmente integrando terapie, ma molto spesso non c'è nemmeno più bisogno di terapie, ci si ritrova a poter esprimere un potenziale naturale che è creare vita. Ma anche quando la sterilità è comportata da problematiche importanti? Ma a volte, di nuovo, sempre, visto che io lavoro con delle persone anche che hanno dei cancri e dunque che hanno un sintomo fisico reale, e donc la possibilità di recuperare la capacità anche di autoguarigione del corpo, anche in questa situazione. Se non c'è niente, in effetti ci sono tante coppie che sono dette infertili e che non hanno niente a livello di esame, niente di particolare che impedirebbe. Anzi, a volte ci sono le coppie che hanno 5-6 figli con esattamente gli stessi esami, dunque quello che troviamo è importante fino a un certo punto, perché alla fine ci vuole uno spermatozoo e un ovulo, e dunque anche se per esempio nello spermiogramma ci sono pochi spermatozoi e poco attivi, ne basta uno per farcela. Dunque l'idea è che ci sia qualcosa di fisico o apparentemente niente. Se il corpo ha deciso che è importante non fare questo figlio, è importante capire perché per andare a liberare la radice del problema. E così l'obiettivo è di far passare l'informazione per facilitare la strada di tante persone. Perché Quindi lei ha avuto coppie che erano sì, cosiddette infertili che poi sono riuscite... sì, Ci vi sono tante racconterò. coppie che hanno i cosiddetti problemi di sterilità, ovvero questi figli non arrivano. E qui si intraprende il cammino delle analisi, si va in coppia dalle persone, diciamo, dai ginecologi, nei centri come si dice, per la procreazione, e molto spesso questi figli non arrivano. E lei, dottoressa, ha una sua, diciamo, visione. Sì. Ce la può spiegare? Certo. Donc, di nuovo, anche nella sterilità, per chi ha già sentito il mio discorso su altre patologie, e qui semplicemente facciamo un focus. L'altra volta abbiamo fatto un focus sul sovrappeso, oggi facciamo un focus sulla sterilità e l'infertilità, ma il principio è sempre lo stesso. Al posto di iniziare a combattere contro il corpo e a pensare che lui è sbagliato, iniziare a farsi la domanda: ma se questo sintomo o questa impossibilità di fare dei figli fosse una risposta sensata del corpo, perché avrebbe bisogno questo corpo di bloccare l'arrivo di questi figli? E dunque, come ogni sintomo, ogni malattia è influenzato, dunque è una risposta del corpo che è influenzata dal mio vissuto attuale, ovviamente, dal mio vissuto passato, che cosa ho vissuto anche in relazione ai figli, quando io ero bambino, ma anche in relazione a quello che è il nostro vissuto genealogico. Dunque, quello che proponevo è di spiegare tutto questo attraverso diversi esempi di pazienti che sono proprio venuti da me, e per dare queste informazioni sull'influenza che può avere il nostro vissuto personale e familiare. Ma questo è un lavoro che va intrapreso
in coppia, cioè, o solo esclusivamente dalla persona che ha problemi di procreazione? Di solito è comunque la coppia che non riesce a fare un figlio. Molto spesso quello che è successo per me da medico, che molto spesso ce n'è uno che viene, e di solito è la donna, che viene per una prima seduta e si lavora già con la donna, ma è comunque la coppia che fa il figlio, e l'idea è che anche se anatomicamente, fisiologicamente, tutti gli esami sono normali e ufficialmente non sono sterile o infertile, comunque e che sono in coppia con qualcuno che invece ufficialmente è infertile, mi sono attirata a questa persona qua, e dunque anche a questo livello qua in che modo è una soluzione perfetta di aver attirato qualcuno con chi non posso fare un figlio. Ok, dunque allora a questo punto è comunque la coppia che è coinvolta. Beh, allora l'esempio che inizierei a fare, che illustra bene che è proprio la coppia che fa il figlio. C'è una persona che era venuta da me e da 9 anni, cercavano un figlio. Da 9 anni cercavano... Uomo o donna? Allora, è una coppia e la donna che viene, ok? La donna viene e a livello degli esami non c'è niente di particolare, niente che spiega questa infertilità. Però questa donna qua sa che fa degli aborti spontanei molto precoci, perché in questi 9 anni che cerca un figlio ha delle mestruazioni estremamente regolari, e dunque dal momento in cui ha qualche ore o anche 24 ore di ritardo, lo sa benissimo, fa un test di gravidanza che è positivo, il giorno dopo ha le sue mestruazioni. Okay? Dunque delle mestruazioni che avrebbero potuto essere, una situazione che avrebbe potuto essere diagnosticata come ritardo di mestruazione, lei sapeva benissimo che rimaneva incinta e faceva aborti spontanei precoci. Dunque, allora la domanda è sempre la stessa, è proprio il filo conduttore di tutte le indagini, è in che modo potrebbe essere una soluzione perfetta per il corpo di fare degli aborti spontanei. Allora gli ho chiesto, a te a un momento della tua vita sarebbe stato utile fare un aborto spontaneo? E lei mi dice no, non ho mai avuto paura di rimanere incinta, o non sono mai rimasta incinta e ho dovuto abortire, non ho mai... Ok? Dunque, allora vai a vedere nella tua genealogia la donna che è rimasta incinta e che l'ideale sarebbe stato di fare un aborto spontaneo. E lei mi dice, ma no, secondo me non c'è nessuno, però gli dico, vai a chiedere. E ci vediamo un'altra volta, e lei, tutta sorpresa, è andata a chiedere a sua madre, e sua madre gli ha detto, è tua nonna è rimasta incinta fuori matrimonio, è stata ragazza madre, è stata abbandonata dal suo fidanzato, e dunque ha vissuto proprio il dramma del giudizio, all'epoca, 2 generazioni fa, rimanere incinta fuori matrimonio non c'entra niente come oggi, all'epoca era proprio un dramma, e dunque ha vissuto la vergogna, ha vissuto il giudizio, ha vissuto anche l'esclusione, proprio, dunque in relazione al vissuto di questa nonna rimanere incinta è un dramma, e per questa nonna qua sarebbe stato l'ideale fare un aborto spontaneo, si risolveva tutto. Invece questa donna qua nella storia ha cercato di mangiare delle ciliegie verdi, ha fatto di tutto per abortire in modo naturale, fra virgolette, che non ce l'ha fatta, e dunque ha portato avanti questa gravidanza, e una bambina è nata che è la madre di questa paziente qua. Ma questa paziente non lo sapeva. Fino ad andare a chiedere a sua madre, tutto era rimasto sotto il segreto perché era ancora tabù, era ancora vergognoso poter parlare di questa situazione qua. Quello che nella storia hanno nascosto questa situazione, perché dopo questa donna qua che era rimasta incinta ha sposato un altro uomo e ha creato una famiglia dove questa prima bambina è stata integrata, e dunque in apparenza questa bambina era la prima di tutti questi figli qua. Dunque così hanno nascosto la situazione, eccetto che nel bisogno di nascondere parla di ancora un dolore in relazione a questa situazione qua, ancora una vergogna, ancora l'ideale sarebbe che non sia successo. Dunque la soluzione perfetta è non fare il figlio. E dunque questa ragazza qua aveva proprio la memoria di questa nonna,
e in modo inconscio dava la soluzione che sarebbe stato ideale per la nonna. Allora, quando abbiamo capito questa cosa qua, gli ho proposto, al di là della conoscenza, di avere l'informazione che già molto spesso basta per uscire da questo programma qua, gli ho comunque proposto di mettere nella sua camera da letto una bella foto del suo matrimonio per dire io sono sposata, ho il diritto di fare dei figli, non avrei questo problema se rimango incinta. E dopo qualche mese non era ancora incinta e dunque ho incontrato suo marito e nel parlare invece lui, semplicemente indagando un po' la sua nascita piuttosto che appunto il suo parto, la storia dei suoi genitori eccetera, lui mi dice con tanta emozione, con tanto senso di colpa, mia madre ancora oggi che ho 40 anni si lamenta per il dolore che ha avuto e che gli ho dato quando sono nato. E dunque c'era questa memoria di parto molto difficile, molto doloroso e presentato, vissuto dal bambino e quasi anche dalla madre, che è colpa del bambino di aver creato tutto questo dolore qua. Dunque tutta questa emozione che aveva, allora che aveva quasi 40 anni, quest'uomo qua, ancora in senso di colpa di aver fatto soffrire sua madre, ha tirato fuori questa emozione qua e allora lui, quello che si è capito, che lui aveva il programma di non fare in modo che sua moglie non sia incinta e non partorisca, così non rischiava di soffrire come aveva sofferto sua madre. Dunque quando è venuto fuori questa informazione qua, ok, qui è stato solo conoscenza, non ho proposto niente di particolare, ma l'ovulazione successiva è rimasta incinta sua moglie, pardon. Quindi tutti e due dovevano risolvere un problema? Qui c'era, voilà, era un esempio per dire che a volte c'è bisogno di lavorare su tutti e due, lavorare su uno solo non basta. E in modo naturale e spontaneo hanno fatto questa figlia qua. Quindi prima era già una coppia che si era sottoposta magari a delle terapie ormonali? Addirittura, allora avevano fatto tutti gli esami eccetera, addirittura aveva fatto una fecondazione in vitro e che era fallita. E però in seguito a questa esperienza qua lei aveva detto no, io ne ho fatto una, ho tentato ma è troppo doloroso, l'aveva vissuto troppo male e non avrebbe fatto una seconda. E dunque dopo... Quindi hanno avuto una figlia. Una figlia. E dopo qualche anno, e dopo un anno e mezzo, 2, ha avuto il desiderio di farne uno secondo e abbiamo avuto l'opportunità di chiacchierare e lei mi diceva ma se devo mettere ancora 9 anni per avere il secondo, mai no, era terrorizzata, in ansia. Quanti anni aveva? Se il marito ne aveva 40? Ma non mi ricordo esattamente. Più di lei 30? più o meno ha un anno di meno, credo, di suo marito. E allora era in ansia di non poter fare il secondo e lui ha detto ma aspetta, abbiamo guardato di nuovo l'albero, ma non c'è problema sul secondo figlio, nell'albero genealogico c'era un problema sul primo figlio, non c'è ragione di avere problemi e in effetti è rimasta incinta 2 o 3 mesi dopo aver deciso di volerlo. Dunque questo è il piacere quando liberiamo alla radice, le cose allora diventano naturali, non c'è più bisogno di combattere, recuperiamo un potenziale naturale del corpo. Un dettaglio anche che trovo interessante è quando lei è rimasta incinta della prima, ha iniziato a fare incubi dove sognava che suo marito l'avrebbe abbandonata e gli diceva ma non è la tua storia, è la storia di tua nonna. E di nuovo aveva proprio tutto questo bagaglio emozionale che non era il suo ma che era quello della nonna. Dunque per dire, e allora che non sapeva niente di questa storia consciamente, non ne aveva mai sentito parlare, è proprio le sue cellule che avevano la memoria. Dunque in questo caso il corpo bloccava la gravidanza per evitare il giudizio, la vergogna, l'esclusione, dunque era una risposta sensata. Sensata in relazione alle memorie che aveva dentro, perché per il corpo quello che ha dentro è la verità, c'è bisogno di
rendersi conto che non è la nostra storia e allora la possiamo lasciare ai nostri antenati.